Posso mettere qualcosa sotto la testa? Non mi sapevo che stai incinta, dovresti sentire una cosa. Adesso è incinta. Eh? Dice signora, è incinta? No, io ho detto. Ah, stai incinta? No, che ne so? Perché è incinta? Che ne so! Ho fatto il racconto. Ma stai incinta? E stai incinta, sì. E stai incinta. E stai incinta.